Cinque, quattro, tre, due, uno, tre! E chi lo scopa al capodanno, lo scopa tutto l'anno! E chi lo scopa al capodanno, lo scopa tutto l'anno, lo scopa tutto l'anno. Scusate, definisci tutte due. Ehi, e tu non bevi? Ti va se ci appartiamo un attimo? Devo andare adesso. No. Dai, facciamo che ci vediamo domani a cena. Chi lo scopa al capodanno, lo scopa tutto l'anno. D'accordo, allora a domani. Ciao. Ciao. E che ne dici se andiamo a finire quello che abbiamo iniziato ieri? Io scusa, ma l'ho spinto da dietro. Non l'ho fatta a posto. Ma che cazzo? Chi lo scopa al capodanno, lo scopa tutto l'anno, lo scopa tutto l'anno. Aspetta, ma tu un padre o musica? Ma calma. Abbiamo fatto uno spara. E' caldo, va bene. Si è spento alla veneranda età di 75 anni, il povero elefantino Dumbo. Lo ricordiamo per cui si sono già pianti durante la reclusione della povera mammina. Chi lo scopa al capodanno, chi lo scopa al capodanno, lo scopa tutto l'anno, lo scopa tutto l'anno. No, la mai vesti sti cosi? No, dai, ti prego, poi non se ne vanno più. Non dà fuori, dà fuori. Bundu, Bundu, me lo fai provare, per favore? Grande. Guarda che f***a, eh. E mo' chi è questa? E' la mia ex. Ma vedo che ho già te sei sistemato. Posso spiegare? Chi lo scopa al capodanno, lo scopa tutto l'anno. Chi lo scopa al capodanno, lo scopa tutto l'anno. Chi lo scopa al capodanno, lo scopa tutto l'anno. Allora? Ehi, ci vediamo domani a cena? No, guarda, per favore, appartiamoci un attimo. No, dai, devo andare. No, guarda, ti rubo solo due minuti, nemmeno te ne accorgi. Ti ho detto che devo andare. Mi cambia l'intero. No, guarda, ti rubo solo due minuti, nemmeno te nemmeno te nemmeno te nemmeno. Non, guarda, ti rubo solo due minuti, nemmeno te nemmeno te nemmeno. Chi lo scopa al capodanno, lo scopa al capdino. No, guarda, ti rubo solo due minuti. Autore dei sovrapposti